Tragica fatalità o semplicemente imprudenza. Di certo un uomo di 69 anni di Carmiano nelle Cese è morto investito da un treno. Erano da poco passate le 8 questa mattina mentre l'uomo si trovava sui binari del treno tra Novoli e Carmiano per raccogliere dei fichi d'India. L'anziano non si è accorto dell'arrivo del treno ed è stato travolto. Quando sul posto è arrivato il 118 per lui non c'era più nulla da fare. I carabinieri di Campi Salentina stanno effettuando i rilievi per ricostruire la dinamica dell'incidente avvenuto nei pressi del passaggio a livello di Villa Castello. Sotto shock il macchinista del treno. Sul posto anche gli agenti della polizia ferroviaria. I collegamenti lungo la tratta sono stati temporaneamente interrotti.